Grazie Grazie Dai Fede Dai Fede Dai Fede Dai Fede Vai Fede Forse Fede Dai Carlo che muore Dai Leo Dai Fede Bravi Bravi Raga Non c'è Bravi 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 Massimone! Alea! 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 Forza! Facciamo avanti! Ildir Grazie a tutti. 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 E' finito, dai, forza. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.